Benvenuti nel nostro canale. Prima di iniziare il video ti ricordiamo di iscriverti, lasciare un like e attivare la campanella per non perderti tutti i prossimi aggiornamenti. Le parole adesso andate via. Voglio rimanere solo non solo inaugurano un classico della musica italiana, Perdere l'amore, ma aprono anche le porte del cuore di un'intera nazione. Interpretata dal talentuoso Massimo Ragneri, la canzone ha trionfato al Festival di Sanremo nel 1988, segnando l'inizio di una nuova era nella carriera dell'artista napoletano, precedentemente concentrato sul teatro. Il brano, frutto della collaborazione tra Giampiero Artegiani e Marcello Marocchi, ha infuso nuova linfa nel percorso artistico di Ragneri, affermandosi come uno dei pilastri del panorama musicale italiano. La ballata, carica di sentimenti e melancolia, dipinge il ritratto di un amore che sfuma, una relazione che arriva al termine, e l'arduo tentativo di recuperarla. L'opera mette in luce la sfida di ricominciare quando le abitudini sono radicate e l'età avanza, accentuando la tristezza e l'impossibilità di tornare indietro. Le parole, pur nella loro semplicità, toccano l'anima di chi ascolta, creando un ponte emotivo che supera barriere di età o esperienze. Ma chi è la musa dietro questa emozionante composizione? Mentre il mistero ha alimentato speculazioni per anni, molti ritengono che il brano sia un tributo a Franca Sebastiani, con cui Ragneri ha condiviso un legame profondo. La coppia si è sposata in un periodo burrascoso della carriera di Massimo, sebbene il loro cammino insieme si sia interrotto a causa degli impegni artistici dell'artista, il loro amore ha resistito alla prova del tempo. Nonostante la separazione ufficiale, i loro cuori non hanno mai veramente detto addio. La tragica scomparsa di Franca qualche anno fa potrebbe aver accentuato le emozioni di Ragneri, rendendo perdere l'amore un simbolo di un sentimento eterno e inestinguibile. Sebbene Ragneri non abbia mai confermato l'identità della destinataria della canzone, la sua passione e sincerità nel brano ci ricordano che l'amore, nella sua forma più pura, supera ostacoli, tempo e distanza. La canzone rimane un testamento eterno al potere dell'amore e all'arte incommensurabile di Massimo Ragneri. Lascia un commento alla fine del video e seguici per non perdere i prossimi aggiornamenti. Grazie per averci seguito, a presto con un nuovo video.